Comunque siamo caduti noi non ti creiamo la strada perchè non c'è aspetta che controlli qua è molle eh bisogna farla partire lì e poi dargli ignoranza gli ho fatto anche delle sabbie mobili che rumile è la madre solle e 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 ma se ti sei scavato la fossa auguri porco dio che profondo no no ma oh oh madonna vienerà e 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